Sì, sono io stesso, esattamente come sono risultato da tutto. Una specie di accessorio o pezzo di ricambio proprio. Periferie regolari della mia emozione sincera. Sono io qui in me stesso, sono io. Quanto fui, quanto non fui, tutto ciò io sono. Quanto volli, quanto non volli, tutto ciò mi modella. Quanto amai o smisi di amare è la stessa nostalgia in me. E allo stesso tempo l'impressione un po' inconseguente, come di un sogno modellato su delle realtà miste. Di aver abbandonato me stesso sul sedile di un tram, per essere trovato dal caso di chi stava per sedercisi sopra. E allo stesso tempo l'impressione un po' lontana, come di un sogno che si vuole ricordare nella penombra in cui ci si sveglia. Che in me ci sia qualcosa di meglio di me stesso. Sì, allo stesso tempo l'impressione un po' dolorosa, come di un risveglio senza sogni davanti a una giornata di molti creditori. Di aver fallito tutto come inciampare nello zerbino. Di aver confuso tutto come la valigia senza le spazzole. Di aver sostituito qualcosa a me stesso da qualche parte nella vita. Basta, è l'impressione in un certo modo metafisica, come il sole per l'ultima volta sulla finestra della casa da abbandonare. Che è meglio essere bambini che voler capire il mondo. L'impressione da pane con burro e giocattoli, di una grande quiete senza giardini di proserpina, di una buona volontà verso la vita appoggiata con la fronte alla finestra. In un piovere con rumore là fuori e non le lacrime adulte difficili da inghiottire. Basta, sì, basta, sono io stesso quello scambiato, l'emissario senza lettera né credenziali, il pagliaccio senza riso, il buffone con il grande vestito altrui, al quale tintinano i campanelli della testa, come piccoli campanacci di una schiavitù addosso. Sono io stesso la sciarada sincopata che nessuno del gruppo riesce a decifrare nelle serate di provincia. Sono io stesso. Che ci si può fare?